Ci siamo seduti noi Dì di chiamare parole Grande Grisio, tranquillo Grande Grisio, tranquillo Mamma Dio, Dio, Dio Dio, Dio Dio, Dio Dio, Dio Dio, Dio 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 A loro Dio Dio Ho detto che hanno scaricato queste qua Dai Pepe Dai Eccola Ander Ander Eccola Eccola Grazie a tutti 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 Grazie a tutti